il Tiregate. Ragazzi, a questo mondiale abbiamo avuto anche il Tiregate. Quindi sto ancora rimettendo tutto. Guardate ragazzi che casino c'ho nella stanza, roba da rimettere a posto ovunque, ma ovviamente non potevo non registrare immediatamente un video per questa storia del Tiregate. Ho visto, letto e sentito cose aberranti su questo argomento. Ma che cosa è successo, ragazzi? Cercherò di analizzare in modo più oggettivo possibile la storia del Tiregate e di riportarvi quello che è la mia opinione e quelli che sono stati i fatti. Innanzitutto, come mai è successo proprio a questo mondiale questa storia del Tiregate? Ragazzi, per capire bene tutto bisogna rifarsi ovviamente ai regolamenti e nello specifico ai regolamenti IFMAR. Perché dico questo? Perché i regolamenti IFMAR sulle gomme sono leggermente diversi rispetto a quelli EFRA, rispetto a quelli AMSCI italiani o comunque a quelli delle federazioni nazionali. Perché? Perché le gomme non possono essere modificate in nessun modo, quindi questa è la differenza. Mentre per quanto riguarda le dimensioni, che cosa ci dice il regolamento? La regola sulle gomme è la 2.4 e dice che tutte le gomme devono essere nere ad eccezione delle scritte laterali. Non possono essere aggiunte parti addizionali intese per aumentare la trazione e non possono essere incollate nel fuori della gomma o passare dall'interno all'esterno. Il taglia e incolla delle gomme è vietato anch'esso. E poi dalle misure: massimo diametro 120 mm, minimo diametro 109 mm, larghezza 47 mm. Non ci sono specifiche sui cerchi. Questa regola è scritta penso da 20 anni, non è che è uscita a questo campionato del mondo, però a questo campionato del mondo si sono verificate condizioni tali per cui questa regola diventava di rilievo. Perché, ragazzi, la pista di Redova è una pista molto particolare, una pista dove il consumo delle gomme, soprattutto in questa gara, è stato altissimo, ed è una pista dove si va con gomme tipo queste, quindi gomme senza pin, quasi senza pin. E tra questo tipo di gomme e altre tipologie di gomme anche fatte per il grip c'è una differenza abissale, si parla di 1 secondo a giro. Quindi per tutti i piloti la scelta del disegno era quasi obbligata a un disegno similare a questo, ok? Cosa succede? Essendoci alto consumo di gomma, la gomma scendeva in modo esagerato di diametro, perché ovviamente il consumo la fa diminuire di diametro, e quindi durante la gara, che ricordo per tutti, la finale dura un'ora, le semifinali, i quarti, gli ottavi durano mezz'ora, si rischiava di non restare nei parametri espressi da IFMAR per tutta la durata della competizione. Quindi è scritta bene questa regola? Non penso, perché lascia spazio a interpretazioni. Che tipo di interpretazioni? Ad esempio, quando queste misure devono essere rispettate: a inizio gara, a fine gara, durante la gara. Quando non c'è scritto niente, di solito sono misure che devono essere rispettate sempre. Però è di solito. Già durante l'Europeo di Sacile erano stati chiesti alcuni chiarimenti per capire come veniva applicata la regola delle dimensioni nelle gomme, e EFRA aveva risposto che in occasione del campionato europeo di Sacile venivano effettuati soltanto controlli pre-gara, ma IFMAR non è EFRA, e quindi al mondiale sono stati più volte richiesti chiarimenti sull'interpretazione delle misure e della regola. A seguito di un meeting, IFMAR ha deciso che la gomma sarebbe dovuta rimanere nel range tra 109 e 120 mm per tutta la durata della gara, e da lì è scoppiato il degenere. Molti podcast hanno cominciato a parlare di questa cosa, molte notizie sono uscite sui vari social network e ovviamente ognuno ha detto la sua, e quindi si è aperto quello che poi è stato denominato il Tiregate. E tutti hanno pensato che questa regola fosse nata in questo momento, che le gomme non fossero mai state controllate, eccetera, eccetera. Allora, normalmente
non c'è questo problema, perché dove non c'è un'usura così alta di gomme e dove non si va con disegni di gomme di questo tipo, problemi non ce ne sono, perché già confrontando un disegno più alto vedete la differenza di diametro, ok? Quindi questa è molto più alta di questa già di partenza, quindi si deve consumare molto di più per uscire dal regolamento, ok? Il problema è stato proprio che in quella pista queste gomme avevano un vantaggio incredibile, questo tipo di gomme aveva un vantaggio incredibile. Quindi è già successo, perché anche parlando la sera a cena con piloti del Team Italia, c'è chi si ricorda di un europeo nel 2013 dove anche uno dei nostri italiani fu squalificato proprio per dimensioni di gomme sotto la soglia. Quindi ragazzi, non è successo oggi per la prima volta, è sempre successo, ma chiaramente in gare dove non c'è pericolo di uscire fuori dalle dimensioni, ovviamente si fa meno attenzione a questo tipo di parametro. Tutti i produttori di gomme producono la gomma a norma di regolamento, non esiste un produttore di gomme da competizione che fa gomme che di serie sono fuori dai range di regolamento, quindi dove c'è basso consumo di gomma questo problema non c'è. Però ragazzi, la gomma più bassa in talune situazioni dà dei vantaggi e secondo le regole IFMAR non si può costruire la gomma, quindi non si può tagliare un pezzetto e accorciarla per fare tutti la gomma bassa. La gomma deve rimanere con lo stampo originale. Non è mai successo che durante un mondiale sia capitato. Ragazzi, è capitato su cose meno importanti. Molti di voi si ricorderanno quando un anno Kyosho aveva praticamente l'unico alettone regolamentare in commercio. Avevano fatto il nuovo regolamento e cambiato le dimensioni del regolamento dell'alettone. Gli altri brand non avevano costruito un alettone a regolamento, mentre Kyosho ce l'aveva. E a quel mondiale furono venduti centinaia di alettoni Kyosho. Quindi quando una cosa, quando un'altra, sono sempre successe cose di questo tipo. Non è né la prima volta e non sarà neanche l'ultima. Io chiedo a tutti voi, provate un attimo a riflettere. Se voi foste stati sicuri di essere in regola sempre e vi foste accorti che probabilmente qualcuno dei concorrenti in gara avrebbe finito la gara in modo non regolare, che cosa avreste fatto? Ogni azienda tutela il bene di se stessa e dei propri piloti, ed è giusto così. Così deve essere. Non è pensabile che un'azienda tuteli i piloti degli altri. Ogni azienda tutela se stessa e i propri piloti, ok? Un altro punto del regolamento IFMAR che è stato molto discusso per in un certo senso giustificare la scelta che è stata fatta e quant'altro è il 3.27H, che dice appunto che le vetture dopo le semifinali vengano messe in un parco chiuso e vengano controllate ciascuna in questo parco chiuso, e recito in inglese: any race distortion must be ignored. Quindi tutte le distorsioni di gara saranno ignorate. Io ragazzi faccio una semplice cosa: prendo il mio fido cellulare e vado a vedere che cosa vuol dire distortion in italiano, perché probabilmente interpreto male io. Distortions in italiano significa distorsioni. Quindi che cosa vuol dire? Che se ad esempio in una macchina pivot ball con larghezza regolare, con una botta è stato sfilettato o sono state sfilettate le sfere e quindi la macchina diventa fuori regolamento, la macchina viene considerata regolare perché è stata un urto, un contatto di gara a rendere la macchina irregolare. Ma le gomme non hanno distorsioni, le gomme si consumano. Le gomme hanno distorsioni se picchi contro un muro e ti si rompe un cerchio. Le gomme hanno distorsioni se passi da un qualcosa di molto affilato e ti si tagliano. Ciò però non sta a significare che la regola sulle gomme implica che bisogna partire in un range da 109 a 120. Significa che bisogna mantenerlo quel range. Quindi spero di aver fatto chiarezza su quello che è successo. Spero di avervi raccontato in modo più oggettivo possibile, guardando i regolamenti, perché io non ho fatto altro che prendere e leggere i regolamenti. Che cosa è successo?
Spero che anche voi riusciate a farvi una vostra idea di ciò che è accaduto. Non parlo volutamente di tutti i rumors che hanno detto anche durante la diretta. Give me your news. Give me your news. We're back. We know we are on the race. Give me your news. So my sources have told me this is not official, but basically in 2 hours, if they don't change the pre-check, they are shutting down the track, according to the Balders. What? The Balders are shutting the track down? Yep. That's what my sources tell me. Who is your source? I will not release my sources. Is it a local source? It's somebody who was just up there, apparently. So the Baldos I'm are... ready to get confirmation. So the Baldos are pulling rank that they own the track. So I said this might happen. Io che cosa è realmente successo lo so per sentito dire come voi. Quello che è trasparente e chiaro è che Ifmar aveva detto che le gomme sarebbero dovute essere dai 109 ai 120 a inizio gara e dai 109 ai 120 a fine gara. Questo è chiaro. Poi è tornato sui suoi passi. Bene, va bene così. Il mondiale si è corto. Probabilmente per tutta la gente che aveva problemi con questo tipo di regola è andato tutto bene. È andato tutto bene anche per chi questa postilla di regolamento l'ha fatta notare, perché Matrix dopo neanche 2 anni che è in commercio ha vinto il suo primo titolo mondiale, dimostrando che il prodotto è veramente valido e veramente affidabile. Traete voi le vostre conclusioni. Questo era un video che dovevo fare nonostante ho tutto da rimettere a posto, ma questo è un video che veramente dovevo fare, perché ragazzi sui social vengono riportate cose non del tutto vere e soprattutto non si conosce perfettamente tutta la cronistoria degli eventi e soprattutto si va molto per tifoserie. Spero di avervi accontentato, spero di aver trattato un argomento interessante e noi ovviamente quando ci vediamo nel prossimo video. Ciao!